squadra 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 contare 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 dovere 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 marzo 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 sabbia sabbia sale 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 provare provare treno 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 fresco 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 squadra Edwards squadra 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 marzo fumo sabbia sale sale provare provare treno treno fresco caldo caldo specchio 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 Vestito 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 Supermercato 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 Sposare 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 Orologio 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 Orecchio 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 Pastello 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 Sedersi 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 Volare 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 Caldo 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 Specchio Specchio Vestito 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 Sposare Orologio Orecchio Orecchio Pastello Pastello Sedersi Volare Olio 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 Biglietto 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 Pericoloso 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 Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Gruppo Musicale Pazzinare. Violino. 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 Prendere. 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 Turno. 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 Uovo. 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 Moneta. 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 Olio. Olio. Biglietto. Biglietto. Pericoloso. Pericoloso. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Pazzinare. Pazzinare. Violino. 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 Prendere. Prendere. Turno. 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 Uovo. Uovo. Junior. Moneta. Moneta. Arrabbiato. Arrabbiato Sotto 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 In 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 Persone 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 Collina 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 Diario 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 Nonna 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 Lieto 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 Erba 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 arrabbiato sotto in persone collina diario diario nonna nonna lieto erba scalata scalata tamburo punto riempire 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 cura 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 cibo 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 maglione biblioteca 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 davanti davanti fino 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 15 angolo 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 tamburo Tamburo Punto Punto Riempire Riempire Cura Cura Cibo Cibo Maglione Maglione Biblioteca Biblioteca Davanti Davanti Fino Fino Angolo Angolo Attraversare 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 Esercizio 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 Camminare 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 Ufficio Ufficio Zucchero Asciutto Morbido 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 Deve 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 Stagione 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 Male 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 Caminare Ufficio Ufficio Zucchero Zucchero Asciutto Asciutto Morbido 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 uccidere a buon mercato a buon mercato notte notte disco disco copertina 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 povero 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 raccogliere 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 volontà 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 mostrare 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 uccidere uccidere a buon mercato a buon mercato a buon mercato poveri pei pei e pei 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 raccogliere volontà mostrare mostrare gusto gusto autunno autunno lui occhio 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 scorso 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 indirizzo io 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 pollo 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 fragola perdere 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 gusto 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 autunno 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 lui cui qui occhio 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 io io pollo io pollo voglio volere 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 incontro accitare eccitare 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 Tempio Mercato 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 Chitarra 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 Verdura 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 Viso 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 Estate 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 Perdere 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 Dipingere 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 Volere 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 Eccitare Eccitare Tempio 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 Mercato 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 Chitarra Chitarra Verze Verdura Pervenzione perdere dipingere grasso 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 mela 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 succo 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 solo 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 sentire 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 uva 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 seguire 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 silenzioso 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 collo Collo Tenda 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 Grasso Grasso Mela Mela Succo Succo Solo Solo Sentire Sentire Uva Uva Seguire Seguire Silenzioso Silenzioso Collo Collo Tenda Tenda Piano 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 Ora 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 Motore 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 Correre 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 Banca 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 Dormire? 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 Gallina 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 Impaurito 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 Stazione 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 Righello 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 Piano Piano Ora Ora Motore Motore Correre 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 Banca Banca Camporre o Worre Camporisma Di stazione righello cartello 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 i soldi i soldi i soldi i soldi guarda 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 trascorrere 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 aiuto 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 ghiaccio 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 candela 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile pezzo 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 indossare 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 cartello cartello i soldi guarda trascorrere aiuto aiuto ghiaccio ghiaccio candela candela tubo flessibile tubo flessibile pezzo pezzo indossare indossare vento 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 matita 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 piccolo aeroporto aeroporto parete parete melone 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 cosa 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 re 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 tavola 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 vento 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 matita matita crescere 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 piccolo piccolo aeroporto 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 parete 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 melone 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 capelli cosa come cosa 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 re re Tavola Tavola Cane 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 Storia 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 Insegnare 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 Zio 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 Ciotola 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 Capo Capo D D D D D Luminosa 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 Ciotola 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 storia insegnare insegnare zio zio ciotola ciotola argento argento capo capo di di luminosa luminosa famiglia famiglia foglia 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 madro madro quello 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 problema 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 Palla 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 Grande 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 Incontrare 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 Giallo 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 Copia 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 Cielo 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 Foglia Foglia Magro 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 Quello Quello Problema Problema Palla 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 Grande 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 Incontrare Incontrare Giallo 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 Copia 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 Cielo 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 Giallo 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 Mettere Emanale Un送暴. Mettere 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 Chi? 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 Foglio. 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 Arcobaleno. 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 Hanno. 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 Luce. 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 Oro. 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 Mettere. Oro. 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 Norbaleno, Hanno, Hanno, Luce, Luce, Oro, Oro, Le scale. Tu, Tu, Pomodoro, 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 Montagna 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 Strano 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 Si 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 Pensare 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Stanco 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 Pieno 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 Pianta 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 Pieno Pomodoro Pomodoro Montagna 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 Strano Strano Si Si Pensare Pensare Prima colazione Prima colazione Stanco Pieno Pianta Calcio Nel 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 Cucina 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 Condurre Condurre Noi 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 Viaggio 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 Gruppo Gruppo Nuo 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 Carta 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 Viaggio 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 Gruppo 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 Carta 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 Sapone Sapone Nave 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 vincere polizia pioggia pioggia genere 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 assetato assetato toccare toccare porta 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 passo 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 sapone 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 nave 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 vincere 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 genere genere assetato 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 toccare toccare port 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 avere, aereo, maniglia, maniglia. maniglia, maniglia, colore, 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 bottiglia, bottiglia. bottiglia, bottiglia, dare, dare, dare. blu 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 mezzo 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 televisione blu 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 Bottiglia Bottiglia Dare Dare Blu Blu Mezzo Televisione Televisione Bisogno Nota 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Escursioni a piedi Simpatico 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Fiore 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 Rosso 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 Bambino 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 Battere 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 Sorella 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 Borsa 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 Nota Nota Escursioni a piedi Escursioni a piedi Simpatico Simpatico Pusto sedere Pusto sedere Fiore Fiore Rosso Rosso Bambino Bambino Battere Battere Sorella Sorella Borsa Borsa Parola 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 Lungo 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 Mangiare Mangiare Chiuso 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 Coltello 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 Carne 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 Capitale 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 Mano Addio Capelli Capelli Parola Lungo Mangiare Mangiare Chiuso Chiuso Coltello Coltello Carne Carne Capitale Capitale Mano Mano Addio Addio Capelli Capelli Insalata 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 Bandiera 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 Su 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 Fritta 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 Mai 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 Formaggio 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 Bruciare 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 ristorante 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 e e e e morire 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 insalata insalata bandiera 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 so so fritta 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 mai mai formaggio formaggio bruciare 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 ristorante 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 e e e morire morire as aspettare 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 Gesso Insieme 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 Legna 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 Rosa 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 Astuccio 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 Doccia Doccia Pera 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 Frutta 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 Famoso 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 Aspettare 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 Gesso Gesso Insieme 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 Legna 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 Ficcola Rosa La Rosa Rosa Sculptare Ficcola Rosario Ficcola Ficcola L'ina Ficcola Ficcola Pera Frutta Frutta Famoso Famoso Infermiera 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 Te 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 Molti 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 Pratica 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 Mucca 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 Dire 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 Ricco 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 Lezione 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 Luna Luna Infermiera Te Te Molti Pratica Mucca Dire Dire Ricco Abbastanza Abbastanza Lezione Lezione Luna Luna Hanatera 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Telefono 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 Esempio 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 Burro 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 Occupato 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 Ginocchio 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 Pronto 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 quando domanda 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 Hanatra Hanatra in ritardo in ritardo telefono telefono esempio esempio burro burro occupato occupato ginocchio ginocchio pronto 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 quando quando domanda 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe figlio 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 accanto chiesa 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 questo ragazza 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 auto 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 scarba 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 terra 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 ricorda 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 Compagna di classe Figlio Accanto Chiesa Questo Questo Ragazza Ragazza Auto Auto Scarpa Scarpa Terra Terra Ricorda Ricorda Alcuni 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 Patata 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 Stampare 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica domani sopra sopra taxi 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 servizio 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 verde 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 guerra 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 alcuni alcuni patata patata stampare stampare carta geografica carta geografica domani domani sopra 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 taxi taxi servizio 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 verde guerra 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 superiore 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 modello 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 vicino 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 metà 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 iari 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 piacere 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 rumore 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 importa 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 studia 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 imparare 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 superiore Superiore Modello Modello Vicino Vicino Metà Metà Iari Iari Piacere Piacere Rumore Rumore Importa Importa Studia Studia Imparare Imparare Linea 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 Pagare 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 Perno Pagare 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 nome può tazza tazza zia zia linea linea pagare pagare alto alto chiamata chiamata perno perno catturare catturare nome nome può può tazza tazza sia sia data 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 fra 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 la minestra la minestra la minestra la minestra amico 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 vapore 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 tazza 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 al di sopra al di sopra di atto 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 rotolo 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 la minestra la minestra la minestra amico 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 nastro nastro vapore vapore pantaloni pantaloni al di sopra di al di sopra di atto atto rotolo rotolo ripetere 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 facile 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 fare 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 sala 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 appartamento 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 sicuro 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 franco francobollo presto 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 notizia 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 Divertimento. Ripetere. Ripetere. Facile. Facile. Fare. Fare. Sala. Sala. Appartamento. Appartamento. Sicuro. Sicuro. Francobollo. Francobollo. Presto. Presto. Notizia. Notizia. Divertimento. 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 Numero. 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 Piscina Diventare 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 Cravatta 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 Su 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 Come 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 Padre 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 Conservare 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 fermare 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 caffè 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 numero piscina piscina diventare diventare cravatta cravatta su su come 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 padre padre conservare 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 fermare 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 caffè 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 penna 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 stupido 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 mocca sì pionoforte ma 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 negozio negozio cavallo cavallo penna penna stupido stupido piede piede bocca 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 si si pionoforte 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 ma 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 lei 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 negozio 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 memorizzare metro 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 dolce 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 quale scimmia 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 sedia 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 camore clark inchiostro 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 Gioco Soffio Pecora Pecora Memorizzare Metro Metro Dolce Dolce Quale Quale Scimmia Scimmia Sedia Sedia Inchiostro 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 Gioco Gioco Soffio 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 Pecora Pecora Orso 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 Grazie Grazie Speranza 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 Tra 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 Lampada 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 giù sole sole bagnato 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 orso orso speranza tra lampada lampada in profondità in profondità giù giù sole sole bagnato bagnato poi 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 ma raccontare accadere accadere notare crema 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 modo modo corto radio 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 stretto stretto restare poi poi raccontare raccontare accadere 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 notare notare crema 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 modo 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 corto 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 radio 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 stretto stretto restare restare elenco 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 trova trova bella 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 inizio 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 uccello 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 taglia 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a compleanno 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 costruire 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 Elenco. Trova. Trova. Bella. Bella. Inizio. Inizio. Aderire. Aderire. Uccello. Uccello. Taglia. Taglia. Dietro a. Dietro a. Compleanno. Compleanno. Costruire. Costruire. Città. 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 Stella. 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 Suono. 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 Labbro. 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 Leone. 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 Gamba. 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 Leggere. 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 Torta. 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 Tempesta. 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 Città. Aperto. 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 Città. Città. Stella. Stella. Suono. Suono. Labbro. Labbro. Leone. Leone. Gamba. Gamba. Leggere. Leggere. Torta. Tempesta. Torta. Tempesta. Tempesta. Aperto. Aperto. Dente. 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 Lento. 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 Bene. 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 Est. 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 Bere. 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 Ogni. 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 Acqua. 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 Bellissimo. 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 Immagine. Immagine. immagine immagine tirare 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 dente dente lento lento bene bene est est bere bere ogni ogni acqua acqua bellissimo bellissimo immagine immagine tirare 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 roccia scrivonia scrivonia fratello fratello villaggio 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 vuoto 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 spiacente mossa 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 nazione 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 scemo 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 telecamera telecamera roccia roccia scrivonia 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 fratello fratello villaggio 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 vuoto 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 mossa mossa nazione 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 scemo scemo mattina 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 scusa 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 giovane potrebbe potrebbe in giro campana capire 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 riposo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico uomo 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 scusa giovane giovane potrebbe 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 in giro in giro campana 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 capire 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 uomo il prossimo il prossimo pesante introdurre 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 cittadina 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 latte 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 permettere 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 ombrello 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 malato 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 che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa musica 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 il prossimo il prossimo il prossimo pesante pesante l'esercito per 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 sono per Che cosa? Musica. Musica. Ritorno. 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 Menzogna. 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 Bacchette. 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 Punto. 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 Sciopero. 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 Tavolo. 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 Odiare. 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 Modificare. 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 Hotel. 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 hotel largo ritorno ritorno menzogna menzogna bacchette bacchette punto punto sciopero sciopero tavolo tavolo odiare odiare modificare modificare hotel hotel largo largo azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola solito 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 parco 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 cantare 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 pavimento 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 dispessore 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 acquistare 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 l'agro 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 dizionario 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 tanto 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 azienda agricola azienda agricola azienda agricola solito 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 parco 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 pavimento pavimento dispessore dispessore acquistare acquistare l'agro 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 Fino a Come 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 Corpo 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 Conoscere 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 Figlie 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 Sognare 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 Altro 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 O O O O O Capitano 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 Spiagge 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 Fino a Fino a Come. Come. Corpo. Corpo. Conoscere. Conoscere. Figlie. Figlie. Sognare. Sognare. Altro. Altro. O. O. Capitano. Capitano. Spiagge. Spiagge. Cerchio. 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 Così. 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 Difficile. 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 Sorpresa. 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 Ascolta. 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 Panchina. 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 Presto. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Cucchiaio. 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 Visita. visita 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 cerchio cerchio così così difficile difficile sorpresa sorpresa ascolta ascolta panchina panchina presto presto sorriso sorridere sorriso sorridere cucchiaio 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 visita visita centro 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 tasca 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 appena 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 r ragazzo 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 spingere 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 non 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 vivere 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 settimana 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 centro centro tasca tasca attraverso attraverso appena appena comporre comporre ragazzo ragazzo spingere spingere non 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 vivere vivere settimana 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 tempo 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 pulsante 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 Pranzo Ottenere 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 Dimenticare Dimenticare Nero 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 Camicia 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 Tiro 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 Piangere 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 Finestra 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 Tempo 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 Pulsante Pulsante Pranzo Pranzo Ottenere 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 Dimenticare Dimenticare Piangere Nero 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 Camicia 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 Tiro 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 Piangere Piangere Finestra Finestra Sbagliato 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 Arrivo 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 Vero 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 Giocattolo Giocattolo Bambola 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 Isola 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 Sinistra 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 Buco Buco Combattimento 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 Ponte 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 Sbagliato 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 Arrivo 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 Bambola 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 Calendario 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 Dito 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 Amore Amore Amore. Amore. Cuore. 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 Squillare. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Guanto. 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 Tenere. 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 Posta. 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 Camion. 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 Calendario. Calendario. Dito. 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 Amore. Amore. Cuore. Cuore. Squillare. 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 tenere posta posta camion a a a a spazzola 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 cervo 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 spazio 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 maiale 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 film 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 razzo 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 inviare autobus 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 impostato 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 a a a spazzola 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 cervo c firm spazio maiale film razzo inviare autobus impostato colpire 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 buio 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare si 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 vedere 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 bicicletta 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 ospedale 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 Odore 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 Gettare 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 Triste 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 Colpire Colpire Buio Buio Gomma per cancellare Gomma per cancellare Sì Sì Vedere Vedere Bicicletta Bicicletta Ospedale Ospedale Odore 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 Gettare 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 Triste Triste Manifesto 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 Partire. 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 Fa. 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 Contento. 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 Pure. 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 Giusto. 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 Forchetta. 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 Perchè. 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 Taglio. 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 Manifesto. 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 Fatto. Fatto. Partire. Partire. Fa. Fa. Contento. Contento. pure pure giusto giusto forchetta forchetta perché perché taglio taglio piazza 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 fortunato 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 presente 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 pino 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 affamato stasera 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 scuola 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 perdona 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 piazza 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 pienoa piazza piazza i vostri i vostri i vostri i vostri i vostri Sì Sì Albero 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 Hamburger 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 Gratuito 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 Stesso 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 Lontano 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 Letto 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 Età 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 Pasto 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 Albero Hamburger Gratuito Stesso Lontano Letto Età Pasto Pasto Capotto Capotto Fiume Berretto Berretto Dove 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 Chiave Chiave Ovest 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 Vacanza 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 Pesce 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 Tut Tutti Berretto Berretto Prima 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 Dove Dove Grido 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 Chiave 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 Pagina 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 Ovest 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 Vacanza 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 Pesce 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 Tutti Tutti Palloncino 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 Lavoro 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 Sillabare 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 Poco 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 meravigliarsi mondo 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 benvenuto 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 donna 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 pochi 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 nube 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 lavoro sillabare sillabare poco poco meravigliarsi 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 naso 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 sempre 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 ridere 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 minuto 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 guidare guidare bianca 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 spalla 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 la neve la neve la neve la neve la neve la neve scatola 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 naso naso la la sempre sempre ridere ridere minuto minuto guidare guidare bianca bianca spalla spalla la neve la neve scatola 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 medico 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 con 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 parlare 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 via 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 grigio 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 pietra pietra rompere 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 mare risposta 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 medico medico con con parlare parlare dollaro dollaro via via grigio grigio pietra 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 rompere rompere mare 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 risposta risposta adesso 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 bicchiere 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 essere sporco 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 essere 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 pazzo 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 corso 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 destra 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 libro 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 molto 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 tulipano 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 bicchiere bicchiere sporco sporco essere essere e e e e e e e e e pazzo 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 corso corso molto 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 troppo tulipano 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 indietro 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 lotto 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 ica cappello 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 lettera delfino forte forte calzino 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 bagno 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 regina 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 indietro indietro lotto lotto cappello cappello lettera lettera delfino delfino forte forte parte forma calzino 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 bagno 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 regina regina sfinire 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 barca pace pace pomeriggio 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 basso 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 fuoco tubo sud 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 velocità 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 fine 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 finire finire barca barca pace pace pomeriggio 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 madri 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 pulito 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 marco madri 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 Interruttore Animale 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 Maise Dio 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 Cassetta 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 Scrivi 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 Braccio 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 Madre Madre Pulito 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 Festa Festa Interruttore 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 Animale Animale Mese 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 Dio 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 Cassetta Cassetta Scrive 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 Braccio Braccio Rifiuto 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 posto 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 tigre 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 centinaio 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 tetto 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 stufa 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 svegliare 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal debole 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 bastone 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 prestare dete costo petit intestino svegliare emotione richiuto desiderio sostanziali centinaio tetto stufa svegliare a partire dal debole bastone cucinare cucinare camera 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 mille mille morto morto all'uno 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 nascondere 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 nord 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 per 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 giungla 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 soffitto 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 per cucinare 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 per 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 svegliare per per giungla giungla soffitto soffitto veloce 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 opportunità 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 marrone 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 vendere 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 il giro il giro il giro il giro ciao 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 eccellente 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 uso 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 dritto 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 sera sera veloce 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 vendere il giro ciao eccellente uso dritto sera sera passaggio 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 ancora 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 arancia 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 qualunque qualunque cena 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 piace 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 inverno inverno cugino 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 arrendere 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 coppia santo chico santo santo cena piace piace inverno inverno cugino cugino rendere rendere milione milione pane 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 vecchio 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 caramella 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 venire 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 aala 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 go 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 Godere Primavera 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 Fissare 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 Saltare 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 Giocare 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 Pane Pane Vecchio Vecchio Caramella Caramella Venire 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 Aala Aala Godere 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 Primavera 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 Giocare Giocare Aria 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 Spesso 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 Arriso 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 Qui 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 Freddo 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 Giorno Genitore Campo Danza Aria Spesso Spesso Riso Riso Freddo Giorno Giorno Genitore Genitore Campo Campo Danza Danza Gatto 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 Cestino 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 Classe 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 Banana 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 Gonna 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 Signore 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 Lato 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 Portare Portare Chiedere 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 Cancello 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 cestino classe classe banana gonna gonna signore signore lato lato portare portare chiedere chiedere cancello cancello strada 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 abiti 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 metropolitana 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 Disegnare Diapositiva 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 Signora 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 Trasportare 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 Dopo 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 Giro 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 Strada Strada Abiti Abiti Metropolitana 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 Disegnare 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 Diapositiva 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 Signora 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 Trasportare Trasportare Dopo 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 Giro Giro Giro